Nelle pieghe delle tue rughe Di Angelo Passarelli Dipinto di Maria Sibiglio Pastel Cercherò amore nel tuo sguardo Desiderio della tua carne nascosto per paura Colori e forme di un divenire poeta Mirabile invenzione per nascondere il tempo che passa Sorridi al mio sorriso Intreccia il tuo destino con il mio volere essere Quel che vuoi Annullandomi, nascondendomi nel tuo essere mio Amami come io amo l'amore che ora, ora e sempre Riesco a leggere nelle pieghe delle tue rughe